nazionale crea una preoccupazione pazzesca rispetto a tutto l'establishment politico, perché bisognava scegliere una guida sostitutiva, non era così facile, posto che ormai quel posto era occupato dagli ariani. Succedono sono movimenti di popolo, ortodossi che occupano chiese ariane, ariani che occupano chiese ortodosse. Insomma, Milano comincia a vivere un momento di veramente forte tensione, la più forte che il bravo Ambrogio sino a quel momento ha cercato di sedare. Ma prima di raccontarvi un fatto straordinario, quasi straordinario o altrettanto straordinario come quello che è stato anticipato da me prima, vi devo dire in 2 parole cosa ha fatto Ambrogio in quei 4 anni, dal 70 al 74, quando muore Aussenzio a Milano. Ambrogio si distingue non solo per capacità professionale, organizzatore formidabile della pubblica amministrazione, grandissimo magistrato, ma di una saggezza, di un'equità di giudizio che lascia sgomento il popolo. Per la prima volta l'amministrazione è gestita in modo equanime, in modo sereno, in modo giusto. La cosa ancora più sorprendente è che Ambrogio non si ferma a questo, dovendo tenere l'ordine pubblico in mano, lui cerca di conoscere, di capire i movimenti religiosi, per comprenderne le istanze e anticiparne le richieste, ma anche quelli economici, i processi economici, per capire ad esempio come mai ci sono i rialzi dei prezzi del grano, quando scopre per esempio che in Lombardia alcuni latifondisti lo chiudevano nei granai per far alzare i prezzi e allora li mette tutti in galera, e così cerca di combattere anche la corruzione nella pubblica amministrazione, che in un paese, in una città così vivace, così pullulante, così produttiva, non poteva di essere gli ostacoli. È incredibile come noi dalla storia non abbiamo capito niente, perché c'è esattamente la situazione di questa contemporaneità. Detto questo, Ambrogio emerge, veramente emerge, in una società multietnica, laboriosissima, numerosissima, caotica. Lui si staglia. Ebbene, una notte, una sera, proprio nell'ottica continua di capire, di conoscere, di comprendere, entra in una chiesa occupata per capire cosa diavolo poteva fare per aiutare a dissipare, insomma, questa contesa. Entra in incognito, ma dopo poco viene riconosciuto, e poi salutato, e poi acclamato, e poi a furor di popolo proclamato vescovo. Ambrogio è attonito. Lui era a quel punto poco meno che 35enne, laico, sì, cristiano si detto, ma insomma non professante, in più non disdegnava festini, orgette, che nei palazzi imperiali dell'epoca erano assolutamente normali, era consuetudine, era convivialità. È terrorizzato, scappa dalla chiesa, medita e studia una fuga da Milano, ma Valentiniano I capisce la saggezza popolare, capisce la lungimiranza del popolo, che badate non è mai in due se ha la possibilità di esprimersi. Certo che sono obbligato a mettere una crocetta su una casellina già prestampata, diventa buon per forza, ma lo diventiamo tutti. Il popolo riconosce in Ambrogio un faro, e Valentiniano I lo sposta nel giro di una notte dal foro all'episcopio. Ambrogio è sempre più sbalordito, ma sottostà, sente su di lui questa chiamata, e quindi si prepara in brevissimo tempo da catecumeno per ottenere il battesimo, che avverrà quell'anno del 374, il 30 di novembre, e il 7 di dicembre viene proclamato vescovo. Ecco il 7 di dicembre, tanto amato ai milanesi, non è la data di nascita, ma è la data della sua consacrazione. Ebbene, quello che dovrà fare Ambrogio adesso sarà molto, di continuare nel solco che lui applicherà anche nei fatti di chiesa, fare in modo che ci fosse un clero con virtù cristiane. La castità, la povertà sono virtù del tutto ignote al paganesimo, nemmeno accettate o non accettate, totalmente fuori da quel vocabolario, e così consolidare la dottrina cristiana, e così combattere il paganesimo restante resistente, e così occuparsi dei più poveri, occuparsi delle ingiustizie. Ma la storia si è domandata perché Ambrogio sia stato eletto vescovo. Perché? Perché uno può essere poco, può essere giusto, può essere quello che volete voi, ma da magistrato a vescovo è un bel salto. Due le
questioni che si sono capite dai suoi scritti, anche se lui direttamente non parla della sua vicenda episcopale, e dalle cronache dell'epoca. Il fatto che da amministratore della giustizia la sua equità derivasse da un elemento profondamente cristiano, cioè della pietas. La pietas vuol dire misericordia, vuol dire che tu nel giudizio cerchi di comprendere, non di capire, di comprendere, di fare tuo, cioè in poche parole di metterti nelle scarpe dell'altro. Solo così tu capisci il suo problema, capisci perché ha fatto quello che ha fatto e il tuo giudizio sarà equo. Secondo aspetto formidabile, questa sua sete di conoscenza, di sapere per prevenire.